Si svolgerà il prossimo venerdì ad Agrigento un evento sul felice connubio tra arte, musica e architettura, organizzato dall'Ordine degli Architetti di Agrigento di concerto con la Fondazione Architetti nel Mediterraneo, il patrocinio del Comune di Agrigento, della Fondazione Agrigento 2025, dell'Ente Parco Valle dei Templi, del Polo Universitario di Agrigento, dell'Ufficio Beni Culturali ed Edilizia di Culto dell'Arcidiocesi di Agrigento, del Lions Club, circoscrizione di Agrigento e del Rotary Club. La prima parte dell'evento sarà dedicata al rapporto tra arte e architettura e si terrà dalle 15 alle 19 alle fabbriche chiaramontane, durante il quale avrà luogo anche la premiazione con una targa ricordo degli architetti iscritti dall'ordine da almeno 25 anni. Nel corso della prima parte del convegno, ha dichiarato il presidente dell'Ordine degli Architetti Rino Lamendola, presenteremo il nostro progetto per la costituzione nella Valle dei Templi di una biennale di arte e architettura che rilancerebbe la città di Agrigento quale cerniera culturale tra l'Europa e i paesi del Mediterraneo. Un progetto insomma da condividere e da portare avanti con gli enti che hanno patrocinato l'evento e che parteciperanno alla tavola rotonda che si svolgerà nel pomeriggio alle fabbriche chiaramontane. La serata proseguirà al Teatro Pirandello con la seconda parte dell'evento. Dopo le ore 20, dopo brevi riflessioni sul felice connubio tra musica e architettura, avrà luogo il concerto della band Inside Out Pink Floyd con un'eccellente cover della celebre band britannica.